Previsioni meteo per martedì 23 maggio, al nord sereno in riviera Ligure, sulle Alpi occidentali, nubi sparse con ampie schiarite, sulle pianure lombardo-piemontesi, al centro sereno sui litorali e sulle pianure toscane, nubi sparse con ampie schiarite sulla capitale, sulla dorsale toscana, coperto con pioggia moderata sulla dorsale laziale. Al sud nubi sparse con ampie schiarite sui litorali e sulle pianure, coperto con pioggia debole sulle subappenniniche e sulla dorsale calabra. Venti da deboli moderati a variabili, mari da poco mossi a mossi, temperature senza variazione di rilievo o in generale aumento.